E' un po' più uniforme, è un po' più uniforme. Guarda che c'è. Non si aggnoccolare, su le mari, vacca! Questa città può andare bene a fanno tutto. Giù la testa, grazie! Uccidete tutti! Uccidete! Staccare, staccare! Spaggia! Staccare, spaggia! Sì. Siamo arrivati! Abbiamo persagli in affrontanza! Non puoi restare lì per sempre! Avanti a tutti! Attenzione! Rilevata presenza ostile! Rilevata presenza! Rilevata presenza! Rilevata presenza! Ecco pronto alla riproduzione nelle vicinanze! Rilevata presenza! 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 Attenzione, forze nemiche in avvicinamento. Abbiamo di fronte i soldati a tutti gli effetti. Conquistate la loro portazione! Continuiamo a fare la rincaviglia di caldo! È beccato! Hanno colpito Randa! Non dovevano essere mercenari! Porca... In piena regola! Attenzione, forze nemiche in avvicinamento. Comprite chi sta ricaricando! In piena regola! Un po' è l'unico! Un po' è l'unico! Non è l'unico! Sì, è finito! In carcione! Perfetto! Un po' è l'unico! Un po' è l'unico! Occhio a sinistra! Merda! Questa gente è in gatto! Fuoco di copertura! Fuoco di copertura! Fuoco di copertura! Fuoco di copertura! Ricarico! Sì! State tutti bene? Attimo! Questa gente è in gatto! Annetta! Unico in piena regola! Vanti così! Area in sicurezza, invio dati alla rete JTF Non mi spiacerebbe averti al bianco in tutti gli scopi Buona fortuna Buona fortuna Pagmire Grazie.